Sesta corsa, il centrale di serata. Tommaso Grassi e Ward sono in 9 a prendere il via, non c'è Baica dei Ronchi con Daniele Cuglini. All'1 Bionda De Gleri, salvo cintura, 2 Desio Joslan, Giampaolo Minnucci, 3 Attalo Luca Lovera, 4 Bandito Ben, Crescenzo Maione, 5 Cosmos Del Ronco, VP dell'Annunziata, 6 Brivio d'Elite, Vincenzo D'Alessandro, in seconda fila 7 Dinamo Daghi, Marco Stefani, 9 Great King Wine, Tommaso Gambino, 10 Stepping Space Boy, Mario Minopoli. Macchina accelera. Partiti con la velocità da parte di Brivio d'Elite, c'è la rottura di 4, Bandito Ben, va al comando Attalo, impegnato a largo da Brivio d'Elite che passa a condurre all'imbocco della prima curva. Sbaglia anche Attalo, rimane così secondo Cosmos Del Ronco, terza posizione per Desio Joslan, il quale precede Dinamo Daghi, mentre rimangono alla retroguardia i due di Santese, Stepping Space Boy e Great King Wine. È stato un 14-2 per andare al comando per Brivio d'Elite, che prova ora a graduare il ritmo, 29-6 per i primi 400 metri di corsa. All'avanguardia il portacolori della scuderia Opitergium, che sulla curva di sinistra cerca di prendere ulteriormente in mano, muove al largo Desio Joslan, che dopo 600 passati in 45 va accanto al battistrada. In seconda pariglia c'è Dinamo Daghi che ha anticipato le mosse di Stepping Space Boy. Ultima posizione per Great King Wine, gli 800 metri in 59,7. Sempre in evidenza Brivio d'Elite su Cosmos Del Ronco. Di fuori allo scoperto c'è sempre Desio Joslan che si porta in scia tutto il treno a largo composto da Dinamo Daghi. Stepping Space Boy e Great King Wine che muove ora dall'ultima posizione dopo un chilometro in 1,14,6. Brivio d'Elite al comando, di fuori Desio Joslan, muove in terza corsia Dinamo Daghi che anticipa Great King Wine, la retta delle scuderie passata in 14,5. Brivio che cerca di scappare, Dinamo Daghi che arriva al suo esterno, prova a dare il parziale, lungo i birilli c'è ancora Cosmos Del Ronco a 200 metri dalla conclusione. Brivio d'Elite che si difende da Dinamo Daghi che attacca con decisione al largo, Brivio in vantaggio, Dinamo che insiste all'esterno, Dinamo Daghi che prova a passare nei confronti di Brivio d'Elite che si riprende lungo lo steccato, Brivio d'Elite che viene a vincere nei confronti di Dinamo Daghi. Al terzo posto finisce Cosmos Del Ronco, 1,14 il ragguaglio cronometrico. La vittoria di Vincenzo D'Alessandro, Gennaro Casillo, i colori della scuderia Opitergium, percorso di testa per il figlio di Ideale Luis che a metà retta d'arrivo sembrava un attimo stanco, si riprende però con coraggio sotto le offensive di Dinamo Daghi che può essere solo secondo. Al terzo finisce Cosmos Del Ronco, la vittoria nel centrale di serata per Vincenzo D'Alessandro, Gennaro Casillo, quello della scuderia Opitergium. Per chi andrà in finale c'è da andare con il pallottoliere perché sono tutti abbastanza vicini. Il quarto posto però di Stepping Space Boy e Mario Minopoli potrebbero avergli consentito l'accesso in finale.